Noo! Nooo! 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 Ah la fintosto mi intossico, figlio, come il fumo di cigara! Si sta... AAAAAA! Stiamo intossicando Fespa dentro, eh! Non c'è ma se c'è la polizia F***a E' da F***a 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 Ragazzi che intossicamento XD Bravo C! C'è per favore che t'è Anche un attimo Fabio c'è un f***a F***a Ma Se si, s*****a Eh ragazzi Tagli tu fuci Vai Ancora No, dagli li belli forti Non ti preoccupare, non si spacca Ehi ragazzi, cosa ne dite Se al prossimo autogrill ci feriamo